Ora veramente è impossibile darla. Sto parlando di Gio di Tonno e Lola Ponce. Buonasera a tutti. Tutta Italia si chiede Lola Ponce o Lola Ponce. A te come ti va stasera di dirlo? Io a Lola Ponce. Anche a me? Così si dice infatti in spagnolo. Allora voi siete qui, siete fortunati perché siete gli interlocutori di chi paga. Cioè come fa a essere messo in onda il Dopo Festival? Grazie ai soldi degli abbonati che pagano. Allora noi siamo in linea, mi dicono, con un abbonato. Pronto? Pronto. Buonasera. Buonasera. Come ti chiami? Sono Fabrizio. Bellissimo nome. E lo è il cognome Fabrizio. E il nome? Aldo. Aldo. Volevo fare una domanda se potevo sia a Gio di Tonno che a Lola. Prego. Ciao Gio di. Ciao. Che lo sapevo. Scusa, mi sono un po' emozionato. Ho 11 anni. Ciao, senti. Ciao. Volevo chiederti questo. Io ti seguo da tempo. So che sei di Pescara. Sì. Giusto? Sì. E niente, ti volevo chiedere in che modo Pescara ha influenzato la tua carriera di artista. In che modo ha influito sul tuo modo di affrontare la musica, le canzoni. Beh sai, la gente di mare, poi io ne sono un degno rappresentante e credo che ci abbia un'apertura maggiore degli altri. Quindi, io addirittura le mie frequentazioni marittime sono così forti che la canzone avremmo voluta intitolarla Polpo di Fulmine. Oh, battuta. Grandissimo. Grazie. Quindi capisci bene che insomma l'esperienza... Brava. Grazie. Brava, brava. Grazie. Grazie. Posso fare una domanda anche a Lola? Prego. Essendo abbonato puoi fare tutto. Lola. Sì. Io avevo il tuo primo album in spagnolo che era Inalcanzable. Non so se lo pronuncio giusto, vero? Inalcanzable, amore inalcanzable, come la luna, come l'aeree. Quello? Bello. Però, niente, me l'hanno rubato, non ce l'ho più. Dici che lo riesco a trovare ancora? Certo, non c'è niente che sia inafferrabile, inalcanzable. Va bene, grazie. E' un'ultima cosa. Prego. Io sono piccolo, però so che tu sei molto bella e allora volevo chiedere magari alla regia se ti poteva fare un'inquadratura un po' più larga per vederti... Ma sei troppo piccolo tu. Ecco, adesso ti vedo. ahah uh ah